la 32enne veronica scopelliti in arte noemi e tra i cantanti favoriti per la vittoria finale del festival di sanremo 2014 la rossa cantante rhythm and blues dalla voce graffiante torna saremo per la terza volta dopo il quarto posto del 2010 con il brano per tutta la vita ed il podio del 2012 grazie al brano di fabrizio moro sono solo parole quest'anno i bookmakers la danno al secondo posto tra i probabili vincitori e la snai quota la sua affermazione a 3,75 volte la posta dietro solo a fabrizio renga nel duetto canterà una splendida canzone di ivano fossati intitolata la costruzione di un amore le canzoni in gara al festival di quest'anno si intitolano bagnati dal sole ed un uomo è un albero cliccando sul testo delle canzoni all'interno di questo video le puoi ascoltare direttamente su youtube ricordati infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento grazie a tutti